E' un'emozione, un'avventura, una vita E' un'emozione E' un'emozione Buongiorno Buongiorno Alla vostra attenzione Ma state dormendo avete sonno? Sicuri? Siete pronti? Allora al mio 3 Al mio 3 Diciamo tutti quanti un versi per dire Siamo ok Siete pronti? Sicuri? Animatori siete pronti? Gli animatori? Sì A posto? Uno, due, tre Sì Uno, due, tre Sì Uno, due, tre Sì Allora adesso Al mio 3 Due secondi di silenzio totale Uno, due, tre Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Qual è la preghiera che Gesù ci ha insegnato? Il? Il? E allora ci prendiamo tutti quanti per mano E pregagli insieme così come Gesù ci ha insegnato Padre nostro Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatto alla tua volontà Come in cielo così intero Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione E non ci indurre in tentazione Ma libero ci dà male Amen E non possiamo ricordare il papà Senza poi ricordare la mamma Ave o Maria Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Ad essere l'ora della nostra morte Allora bambini Prima di fare il segno di croce Voglio farvi alcune domandine Siete contenti di stare qua? Sì Sicuri? Sì E allora svegliamo chi ancora sta dormendo Siete contenti di stare qua? Sì Allora Adesso stiamo tutti quanti qua insieme Stiamo bene? Oggi daremo inizio a questo campo estivo Dove giocheremo insieme Pregheremo insieme Ascoltate quello che i vostri educatori vi dicono Va bene? Loro stanno qua per voi Per darvi una mano Per farvi crescere bene Per farvi divertire Giocando bene insieme Ci divertiamo tutti quanti insieme Vogliamo giocare tutti quanti insieme? È bello stare tutti quanti insieme? Sì Sì? E a te? Sì E allora promettete Promettete che ascoltate i vostri educatori? Sì Sì? Va bene? Sì E allora facciamoci un segno di croce E restate fermi dove state E gli animatori che devono fare la scenetta Possono prepararsi Nel nome del Padre Del Figlio E dello Spirito Santo Amen Buona e Santa giornata Grazie Grazie No mamma mia Mi è successo un'altra cosa Ecco E se hai visto Non sei capace di venderle Tanto guarda Dobbiamo giocare Viene a Sene No Assolutamente no Io sono determinata Ho deciso che voglio prendere le farfalle Determinata? Sì Tu innanzitutto sei cosciuta Ma poi sei molto molto impranata Ma stai zitta Tu non lo sai Che le farfalle Per vivere qui in Egitto Hanno dovuto sviluppare Un'angilità incredibile Incredibile E allora facciamo una cosa Andiamo in un posto Dove le farfalle Sanno un po' più tranquille E così Devi essere a catturare Queste farfalle E non possiamo andare Perché sono da qua Ecco Perché noi siamo nati qua Noi siamo ebrei E becca E becca Noi perché siamo Sene Hai visto gli abiti Di Ramses E di Sana Sono tutti diversi Dai nostri Per non parlare Quali la lingua Che i mammi Facciano insegnate E' completamente diversa Da quella Che loro parlano Vabbè Ma l'importante è capirsi No No L'avventura E questo fa sì Che rende Tutto sempre più bello Quando Vedete voi Come siete tutti colorati Vedete Siete come l'arcobaleno Quando noi diciamo Arcobaleno Che significa Che ci sono tanti Valeri L'arcobaleno Non è soltanto Il verde Non è soltanto L'arancione O il giallo Il celeste O il rosso O il blu O il bianco Ma sono l'insieme Di tanti Valeri E allora Ecco Noi saremo L'arcobaleno In questi giorni In questo cielo Bellissimo Che è azzurro Io vi faccio tanti auguri Divertitevi Mi raccomando Mai mettersi le mani addosso Uno verso l'altro Se c'è qualche difficoltà Vi rivolgete agli animatori E gli animatori Cercheranno poi Ecco Di risolvere la cosa Va bene? Sì Io faccio sempre Però è mio È vecchio Io sono vecchio Faccio sempre quello Lo facciamo anche quest'anno Quale è il esempio? Ognuno Come fa? Eh Ma lo facciamo Mettetelo un attimo in piedi Lo faccio da tanti anni Ormai è vecchio Però è bellino Chi lo sa C'è chi lo righe Allora Diciamo tutti quanti insieme Eh Ale E cicchicchitonga Eh Ale E cicchicchitonga Abbassa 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 Oale E aloe Aloha Oale E aloe E aloe E aloe E cicchicchitonga E ale E cicchicchitonga Siete troppo mosci Uno Due Tre E aloe E cicchicchitonga E aloe E cicchicchitonga E' forte! con la pecca aperta senza chiudere la pecca aperta senza chiudere